ciao a tutti con questo breve video volevo condividere con voi un paio di funzioni di caratteristiche molto utili che potete aggiungere al righello di logic io le trovo molto comode per quando produco una di queste è sicuramente abilitare la visualizzazione del tempo in minuti e secondi oltre a quello delle battute per farlo molto semplicemente devo andare nel menu view e mettere il secondario ruler ecco qua sopra mi comparirà la visualizzazione anche in minuti e secondi e comparirà però anche un primo 1 un primo 1 che significa tendenzialmente il primo il primo nastro nella post produzione video ma questo potrebbe non servirci non vogliamo vederlo questo primo 1 per toglierlo andiamo sotto file project setting synchronization ecco che qua avremo il play as smpt e position mettiamo 0 e ecco che abbiamo fatto sparire il primo 1 e siamo al primo minuto i 30 al primo minuto i 35 e senza sto primo 1 che ci dava fastidio altra cosa interessante l'abilitazione del marquee ruler il marquee tool è quella cosa che ci permette di fare selezioni anche complesse tipo questa per poterla copiare ad esempio se io voglio selezionare in verticale tutto un brano nessuno mi impedisce di farlo con il marquee tool ma se ho 80 clacce può essere complesso ecco che mi viene in aiuto il marquee ruler col marquee ruler compare sotto il mio righello una sliscia trasparente che mi permette di fare selezioni verticali di tutta la mia canzone molto comodo anche questo se io non voglio vedere la grigliatura per pulizia posso togliere i background lines ecco che così non vedrò la griglia ultima cosa io volendo posso anche abilitare lo scroll in play ovvero che logic scorre intorno al playhead guardate un po sono tutte funzioni molto semplici che però possono veramente cambiare la velocità di utilizzo e la velocità di produzione dei nostri brani grazie e buona serata a tutti